E' una... Un rim... Si va bisogno di... O per i stati domesticati e anche ammettere Ha un'intestezza di bambini per il colusì Lo vede quella ragnetta? E' un bambarillo No, non è pericoloso, molte solo si appaura E' un bambarillo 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 Un bambarillo E' un bambarillo C' helps me deu solo Förmi noi Ahi Non vado a fare un po' di ragazzi! Non parte, siamo a secco. Avanti! Che cazzo vuoi? Calma, calma, l'uomo, guarda, sono disarmato. Guarda, calma. Stormenti entro!